Non voleva fuggire all'estero, ma che mi stavo solo sfogando con un ragazzo tunisino che mi stava accompagnando in udienza a Palermo, visto che non avevo l'auto. Ma questa frase senza senso l'ho pronunciata nel marzo 2017, sono passati 19 mesi. Il boss Leo Sutera, 68 anni, di Sambuca di Sicilia, fermato all'alba di lunedì dalla squadra mobile che ha eseguito un provvedimento della DDA, tecnicamente si è avvalso della facoltà di non rispondere alle domande del giudice, ma ha rilasciato delle dichiarazioni spontanee con cui nella sostanza si è difeso dalle nuove accuse di associazione mafiosa che gli vengono contestate. Suter, assistito dall'avvocato Carlo Ferracane, ha spiegato: non mi sono affatto occupato di vicende di Cosa Nostra, mi sono solo premurato di fare lavorare delle maestranze degli imprenditori che conosco da tempo. Cosa Nostra non c'entra. Il GIP di Sciacca, Rosario Di Gioia, che lo ha interrogato nel carcere Pagliarelli, entro 48 ore dovrà decidere se convalidare il fermo, il cui unico presupposto, insieme alla sussistenza del quadro indiziario e il pericolo di fuga, oppure applicare un'ordinanza di custodia cautelare. I pubblici ministeri Alessia Sinatra e Geri Ferrara e Claudio Camilleri, coordinati dal procuratore aggiunto di Palermo Paolo Guido, ritengono che Sutera, tornato libero dopo aver scontato la condanna non definitiva nell'entità, rimediata nell'operazione Nuova Cupola e ritenuto da sempre un fedelissimo di Matteo Messina Denaro, fosse tornato a gestire le attività criminali delle famiglie mafiose, riprendendosi il suo ruolo di capo di Cosa Nostra.